Rivediamo, signor Ramona, fanno certi voli, tre volte. Let's go, yes, good, ok. Vale, vai. Go. Good. Grande, mi ci fai la nuca che spalai. Ignazuccio, tuo nipote Fly. Il grande maestro Gianluca inimitabile. Ciao. E i suoi pappagali e il suo nipote Fly. Fly, salvi Enterprise, dell'allevamento di Chiara Alessandrini. Osgano Weiss. Grande, grande Gianluca, un'altra emozione, vai. Vale. Che spettacolo Gianluca. Sto emozionato. Wow. Che spettacolo. Got its name. Grazie.